E anche quando siamo andati a fare le foto fuori, se ti ricordi, eravamo io e te Eravamo io e te, bravo E' vero, quella è una cosa che adesso ci sto pensando Ci stiamo coccolando, ci stiamo godendo quel momento senza pensare alle pose Esatto, ma senza pensare nemmeno a orari in vita Eravamo lì e ci stavamo godendo il nostro momento Giusto, è un altro mondo Grazie